Jack, si gira! Bimba, sai che è vero? Io son di umore nero! Quando non sei con me, son perso senza te! Oh yeah! Cody, quante volte ti ho detto di non fare tutto questo chiasso? Scusa papà, lui proprio non capisce. Diventerò una superstar un giorno, più grande di...